sei pronto certo tu sei pronto pronto che ci sta chiamando più veloce pando sola trovata io lo ripoglio non posso gonfiarlo puoi aggiustarlo flop ma poi ho fatto la pipì nella mia tutina e non è stato molto carino non importa non fa niente è stato un incidente sei pronto a ritrovarci si charlie puzza da morire devo aver fatto qualcosa ne sono sicura guarda cosa sta facendo adesso ti puliremo per bene super leone re bing re di tutti gli animali ronocchietta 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 ha trovato il mio obbiettiflop guardate è arrivata un'anatra enorme bing non è un'anatra quella è un'oca oh ci sono i gattini flop ha dei gattini ssshh bu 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 ok piccoli coltivatori è ora di giocare adesso nuove chi comincia flop? io io voglio farlo io io d'accordo birichini rumorosi tutto non metterlo in bocca charlie non morderlo charlie bu pluff mi piace proprio così molto bene piccolo bing molto bene piccolo bing molto bene piccolo bing a tutti è piaciuta la mia canzone flop giocare con i cubi è una cosa da bing facciamolo ancora proprio dietro l'angolo nella nostra città oggi con sola bing il giardino curerà scusa flop ti aiutiamo ad innaffiare le piante d'accordo ecco fatto una bella rinflescata ho finito il mio succo finito anch'io gira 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 fanno gira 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 voglio provare a farlo anch'io non si è ancora riempita flop no non ancora che ne dici metterci qui all'ombra a mangiare i nostri garcioli mentre aspettiamo ok ciao bing Guarda che ho portato! Ciao, Coco! Ciao, Charlie! Ecco, tieni, Charlie! Guarda! Una bolla di sapone! Falla scoppiare! Facciamola scoppiare! Ciao, Ranocchietta! Boing! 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 Ula! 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 Tocca a me! Ula! Ula! Sei tu il campione di bolle! Oh! Sono un campione di bolle di sapone! Oddio! Sono un campione di bolle! Oh! È divertente! Bolle! Yup! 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 Oh! Oh! Yup! Yup! Bolle! Andiamo, Bing! Yup! Bolle! Va bene, piccoli giganti! Avanti! Seguitemi! Vuoi fare dom, dom, dom! Pop, che cosa mangiano i dinosauri? Dipende, Bing! Alcuni dinosauri mangiano le piante Altri, invece, mangiano altri dinosauri Al mio dinosauro piace il gelato di fragole Gnam, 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 gnam Ah, sì! Il gelato! Semaforo verde significa? Vai, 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 vai! Attenti, giganti Cercate di non farvi schizzare dalle auto Oh! Guardate! Qua, qua! Anatroccolo! Non è un anatroccolo! Quello è un piccione! Flop, Hoppity vuole vedere le papere Ok, andiamo! Flop, le papere hanno risposto a Hoppity Giocare insieme È una cosa da Bing Vai, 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 vai! Una torre! Alta proprio come me! Alta proprio come te? Allora avrai bisogno di più cubi Ah, carota! Ho formato la coppia! Sì! È una coppia! Allora avrai bisogno di più cubi Oh, no! Il mio treno! Che disastro! Si è rotto tutto, Flop! Tieni! Mettigli le ruote, Bing! Non ha più bisogno delle ruote Oh, che cos'è? Ora non è più un treno No! Non capisco che cos'è Oh! È un razzo spaziale! Sì, è vero! Sì, è un razzo! Ora è un razzo! Bel lavoro, piccolo Bing! Sì, è un razzo spaziale! Oh, guarda! Questo è perfetto! Sì, è davvero perfetto! E adesso, uno qui! Altra sabbia in arrivo! Oh, altra sabbia! Grazie, Pango! Devo prenderne ancora? Sì, ce ne serve tanta per un grande, grande castello di sabbia! Ok! Ecco, io sono un gigante! E butterò giù tutte quante queste cose! Dam, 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 dam! Io sono un gigante! Allora, che cos'è? Argentato, argentato! Rinoceronte argentato! Guarda, flopperi! Rinoceronte argentato! Hai avuto fortuna! Guarda, guarda! Hai uscito proprio ciò che desideravi! Evviva! Sei davvero fortunato! Come puoi vedere, abbiamo degli affari importanti! Oh, certo, è una cosa importante! Cosa vuoi regalarle, Bing? Wow! Voglio regalarle questo! Sei sicuro che questo per Sula sia un bel regalo di compleanno? Sì! Guarda, flopperi! Fa questo qua! Grandi ruote e fa... Oh! No! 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 Ma è bellissimo! Rimbalza! Avete visto? Sì! Sì! Oh! È super rimbalzante! E anche gli occhi! Beh! Questa sì che è una sorpresa! Oh beh! Il mio non rimbalza! Ora devono volare in alto fino alla luna! Sì! Ipoti! Hoppiti! Push! Oh! Di nuovo! Devono essere davvero coraggiosi per arrivare più lassù! Ipoti! Hoppiti! Oh! Flop! È tutto sporco e gocciolante! Non ti preoccupare Bing! Non è una cosa grave! Dobbiamo soltanto lavare! Ma non con la lavatrice! Non gli piace per niente! Gira troppo forte! No! Possiamo fargli un bagno qui! Nella lavandita! Ok! Che la mia amica sa fare push! Lei può essere Ipoti! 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 E Hoppiti! Ciao Ipoti! Ciao Hoppiti! Io sono molto brava a fare push! Sta a vedere! Pronto? Ipoti! Hoppiti! Vuuush! Solo io e Hoppiti facciamo push! Ok! Saluta Lattuga Hoppiti! Saluta Lattuga Hoppiti! Ciao Lattuga! Andiamo Hoppiti! Andiamo Lattuga! Andiamo Lattuga! Andiamo Hoppiti! Wow! E c'è un tunnel! E c'è anche un ponte! Poi potresti tenermi Hoppiti? Certo! Dai Bing si comincia da qui! Guarda Flop! Questa è la mia ombra! E quella è la tua! Copio tutto quello che faccio! Le ombre sono davvero molto brave a copiare! Ciao ombra piccina! Pff! Ora non è più così piccina!!! Pff! Pff! Adesso è alta anche la mia! Pff! Puoi farci girare, Flop? Sì, tieniti forte Sì! Whee! Più veloce, Flop! Abiti vuole scendere adesso Ok! Eccoci qua Eccoci qua Pando, andiamo sul ponte sospeso Pando, andiamo sul ponte Abiti vuole!